Scare Leao con il secondo gol in questo campionato di Rappo e Leao. Bene libero Andreigno, Andreigno, gol di Rappo. Va partire il grosso, serie di deviazioni, Leao, gol! No, Matteo Mancaccio, Milan Milan con Rappo e Leao, uno contro uno! Leao, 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 Leao! Ma veramente in mezzo Leao, il gol di Rappo. Tempo che si di testa, Leao! Ancora! Guarda la lotta, con l'esterno della lotta per Raffaele! Subito in avanzi il Milan, Leao che ha ricevuto la Cianoglu e il Milan è in contagio! Tra dove ci sono Leao e che sì, Leao arriva prima di molti pochi e ha lasciato la porta vuota. Calcia a Leao col tocco sotto! Leao! Leao! Avanzo da solo. Ai, ma falla in verticale per Leao! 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 No! I'm getting back up, always staying tall, don't sweat it, I never back up, I miss a bit of regret, I'm always burning, you can call me academic, I'm always working, never been apathetic, bad energy, it's like a poison, needs a man, a septic. Palla lunga, Palla lunga, Leao, Leao, pallonetto, Leao, gol! Ha segnato Rafa! Gran pala di Romagnoli per Leao, carica il Mancino! Che chiede di Magna, è per Leao che sfonda tutto da solo, Leao! Tonnari, traversone, secondo pallo, Leao riesce ad arrivarci, Leao! Rossi pierde, Leao, tiro, gol! Ha segnato Leao, gol di Leao! Leao, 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 il tiro, gol! Gol! È il momento più bello del mondo! Su Leao, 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 contro Kuhminers, Leao, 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 gol! Ha segnato Leao! Ha segnato Leao! Rafa, area di rigore, Rafa, tiro, gol! Ha segnato Leao! L'assistitore! Vai Sandro, vai! Rafa, Rafa, gol! Rafa, Rafa! Rafa, Rafa, Rafa! Rafa, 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 se ne va Rafa, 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 gol! La balla è rimasta lì! Dentro per Giro, Leao, è partito Leao, è partito Leao, è partito Leao, con Raffa e Leao! Raffa, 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 porta, porta, Raffa, l'avete intanto Raffa, in corso di Milano, in corso di Milano! Leao, che arriva, Leao, attiro, gol! Assegniato Raffa e Leao! We like all the same track, slussin' all night in the sheets on black, Leao Scabeto! I'm falling fast, I don't remember life before you, that's fast I feel good, you look great, I like you, I can't wait My first time, my first day, you're so fine, I'm so late You sip wine, I drink straight, don't waste time, it's my place I feel my heart embrace, so catch me if I fall Leao! Right here, bello per me, Raffa, Raffa! Goal! Raffa, Leao! Leao intanto, vado a fiammere centralmente, Leao se la lunga, vuole incalciare lui! Macker, che vuole andare di nuovo a fare l'1-2, Leao, Leao, fino in fondo Leao! Colabria with the ball in, Raffaio, Leao, that's absolutely sensational! Che prova a mandare Leao in aria, Leao, Leao! Leao! Dopo l'isic, Giroud, Leao, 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 Leao se ne va, Raffa se ne va, Raffa se ne va, Goal, Raffa, Leao! Il tiro, la parata di Donnarumma, la rovesciata di Raffa, Goal, Raffa, Leao! Corre Raffa, Leao, va a puntare Zappa, avanza il 10, rientra, se la mette sul destro, Leao, palla nell'angolo lontano, 1-2, Leao! Leao, tacco, grande palla, pallone in mezzo, ancora Leao, il tiro, Raffaio, Raffaio, Raffaio! Leao, Leao, Leao! Giappure Leao, leao, leao! Musica